Sapevi che una sola notte ha cambiato per sempre il corso dell'impero romano, ma non è stato per la forza, bensì per un'organizzazione militare che non avresti mai immaginato. La grandezza di Roma non dipendeva solo dal suo potere militare, ma da una struttura incredibilmente efficiente che ha permesso a un esercito di conquistare territori da tutti gli angoli del mondo conosciuto. Cosa li rendeva diversi? Perché, anche quando erano in svantaggio numerico, sembravano sempre uscire vittoriosi. Oggi scopriremo come una legione romana, con le sue regole rigide, strategie e tattiche di battaglia, è riuscita a sottomettere quasi tutto il mondo conosciuto. Riesci a immaginare come, con meno uomini e risorse, sono diventati i padroni del mondo antico? Resta con noi perché il meglio deve ancora venire. L'esercito romano non era solo una macchina da guerra, ma una delle strutture più avanzate e organizzate della sua epoca. Il suo successo non era solo il risultato della violenza, ma di una capacità impressionante di imparare da altri popoli e adattare tutto ciò a proprio vantaggio. I romani presero le migliori tattiche e strumenti dalle culture precedenti, come i greci e gli egiziani, e li migliorarono lasciando indietro le parti che non gli erano utili. Ad esempio, il loro pantheon di dei non fu una creazione originale, ma un adattamento del pantheon ellenistico, che a sua volta aveva ereditato influenze egiziane. In questo modo, Roma non solo ha superato i suoi nemici sul campo di battaglia, ma ha anche costruito una delle civiltà più durature della storia. Ma ciò che ha davvero reso unico l'esercito romano è stata la sua struttura organizzativa. Ogni legione, composta da migliaia di soldati, seguiva un sistema progettato meticolosamente per garantire il massimo rendimento. Non si trattava solo del numero di soldati, ma di come lavoravano insieme, come erano organizzati e di come le loro tattiche facevano, in modo che, anche quando le probabilità erano contro di loro, riuscissero sempre a trovare un modo per vincere. Ora immagina per un momento di essere in una battaglia, affrontando un esercito molto più grande del tuo, ma sapendo che ogni uomo al tuo fianco è perfettamente addestrato e pronto a eseguire un piano perfettamente orchestrato. Questo è ciò che rendeva Roma imparabile. L'esercito romano non era solo un insieme di uomini che combattevano per un impero, era una macchina perfettamente oliata, composta da diversi tipi di soldati, ognuno con un ruolo cruciale sul campo di battaglia. La legione romana era divisa in 3 linee principali: gli asteros, i principi e i criari. Gli asteros, nella prima linea, erano soldati giovani, generalmente reclute sotto i 25 anni. Erano veloci, aggressivi, ma ancora inesperti, sempre pronti a seguire gli ordini, ma con molto da imparare. Nella seconda linea, i principi, soldati più esperti, con almeno 2 anni di servizio. Erano responsabili di mantenere la calma e la precisione, eseguendo manovre più complesse sotto la pressione della battaglia. E infine c'erano i criari, l'unità d'elite. Questi veterani non partecipavano sempre direttamente al combattimento. Il loro compito era più strategico, restavano in riserva, pronti a rinforzare dove fosse necessario o addirittura a spiare e sorprendere il nemico. Tutto l'esercito romano era progettato per funzionare come un organismo unico. Ogni unità, dai più giovani ai veterani, aveva una funzione che si completava perfettamente con quella degli altri. E al cuore di questa macchina c'erano i manipoli, piccoli gruppi di legionari organizzati in modo che ciascuno proteggesse l'altro, creando una rete di difesa e attacco quasi impenetrabile. Quindi, quando pensiamo a Roma, non immaginiamo solo grandi guerrieri che combattono in battaglie epiche, ma migliaia di uomini che lavorano come un'unità coesa, dove ogni decisione, ogni passo, era dettato da una precisione chirurgica. La disciplina nell'esercito romano non era solo una norma, ma il principio fondamentale che sosteneva tutta la sua potenza militare. La vita di un legionario romano era regolata da regole severe,
e la disobbedienza non era un'opzione. Dal primo giorno, ogni soldato doveva sottoporsi a un addestramento rigoroso, che non solo li preparava fisicamente, ma li trasformava in macchine da guerra perfettamente coordinate. La capacità di formare linee e di seguire manovre complesse veniva praticata ripetutamente, fino a che ogni movimento diventava automatico. E se un soldato non eseguiva gli ordini, le conseguenze erano immediate e severe. La disciplina era così vitale che in caso di disobbedienza, le punizioni includevano frustate per garantire che tutti comprendessero la gravità di non seguire gli ordini alla lettera. Ma oltre alla durezza, ciò che faceva davvero la differenza era la sincronizzazione. In battaglia, la sopravvivenza di un legionario dipendeva dalla sua capacità di eseguire gli ordini all'unisono con la sua unità. Se anche un solo uomo si allineava male o non sollevava il suo scudo in tempo, sarebbe potuto essere la fine per tutti. Per questo, le formazioni di combattimento non erano solo una strategia, ma una prova della volontà collettiva. Non era solo un soldato che combatteva, ma tutto un manipolo che lavorava come un'unità indivisibile. E tutto questo, tuttavia, non era solo brutalità, ma una convinzione profonda nel potere dell'organizzazione e della strategia. La chiave per vincere non era solo nella forza, ma nell'ordine e nell'obbedienza. Quando l'esercito romano entrava in battaglia, non lo faceva in modo disordinato. Ogni movimento era progettato per essere eseguito con precisione. E la formazione era la chiave del successo. I romani perfezionarono una serie di tattiche che consentivano loro di affrontare anche eserciti numericamente superiori. Uno degli elementi più distintivi del combattimento romano era il loro muro di scudi. Questo tipo di formazione, conosciuto come testudo, veniva utilizzato per proteggere i soldati durante l'avanzamento. Le file di legionari si allineavano strettamente, intrecciando gli scudi in modo che formassero una parete quasi impenetrabile. Questo muro di scudi non bloccava solo gli attacchi frontali, ma anche le frecce che cadevano dall'alto. Per quanto riguarda le armi, il pilum, una lancia pesante, era essenziale nella strategia romana. Questo proiettile non solo perforava gli scudi nemici, ma vi si conficcava, costringendo i soldati avversari a liberarsi della loro difesa. Ogni legionario portava con sé 2 pilum, pronti a scatenare una pioggia di lance sul nemico prima di entrare in contatto diretto. Ma le tattiche dei romani non si limitavano solo al lancio di proiettili. Quando il nemico cadeva nel traneggio di affrontare l'infanteria leggera, i romani facevano un passo indietro e facevano entrare in gioco le loro truppe di riserva. Gli asteros, i soldati più giovani, inizialmente si trovavano in prima linea, ma venivano rapidamente rinforzati da unità più esperte, se il nemico cercava di rompere la formazione. In questo modo, la battaglia non era mai solo una questione di forza, ma di strategia e adattabilità. L'esercito romano sapeva esattamente come rispondere a ogni movimento del nemico, il che gli dava un vantaggio cruciale in quasi tutte le battaglie che affrontava. Le tattiche dei romani non erano solo efficaci, erano rivoluzionari. Ogni battaglia era una scena in cui i romani dimostravano che l'organizzazione e la strategia contavano più della forza bruta. Di fronte a eserciti più numerosi, ciò che dava loro un vantaggio non era il numero, ma la precisione e il controllo. La pioggia di pilum all'inizio dello scontro destabilizzava rapidamente il nemico. I proiettili pesanti perforavano gli scudi, rendendoli inutili e costringendo i soldati ad abbandonarli. Questa tattica aveva un effetto psicologico devastante. Il nemico perdeva fiducia nella propria difesa ancora prima del combattimento corpo a corpo. Nel momento dell'offensiva, la muraglia di scudi romana era impenetrabile e la rapidità con cui i legionari avanzavano trasformava qualsiasi tentativo di resistenza in una missione impossibile. La formazione era sempre più importante dell'eroismo individuale, e non solo, anche la capacità di adattarsi alle circostanze
era un fattore chiave. Se un'unità era in difficoltà o sopraffatta, i veterani erano pronti a intervenire e rafforzarla, dando alla legione una flessibilità e una resistenza che altri eserciti semplicemente non potevano eguagliare. Questo approccio alla strategia, alla disciplina e all'adattabilità è ciò che permise a Roma di sconfiggere eserciti più grandi. E anche quando erano in inferiorità numerica, la loro capacità di organizzarsi ed eseguire manovre precise fu ciò che permise loro di dominare per secoli. Il potere di Roma non risiedeva solo nelle sue dimensioni, ma nella capacità di adattarsi, organizzarsi ed eseguire i propri piani con una precisione che pochi eserciti nella storia sono riusciti a eguagliare. Ogni battaglia era la prova che, in guerra, organizzazione e strategia valgono più della forza bruta. Quindi, la prossima volta che pensi ai romani, non immaginarli solo come guerrieri invincibili. Pensa a loro come a un esercito che sapeva rendere significativo ogni movimento e che aveva capito, meglio di chiunque altro, che il vero potere risiede nel controllo, nella disciplina e nell'unità. Se questo sguardo sulle tattiche romane ti ha sorpreso, non dimenticare di iscriverti e lasciare un commento. Cosa pensi del modo in cui Roma organizzava i suoi soldati? Secondo te, il loro successo era dovuto più alla strategia o alla forza? Ci vediamo nel prossimo video, dove continueremo a scoprire altri segreti dell'impero romano. A presto!